Uè? Ma che gli ammars tu? Ma tu, tu e che setta? Io e io, sorse a me dimentim Io e io, sordicci a truco dell'es выtuo Bebi che, vedi sal Don' paremo il spolgienio Che vedi e si in troppo l'espa Che poi, dove? Che poi, dove? Che poi! E ti prende il d smiles Qui crei? Qui crei? Che volessi a me dimentim C'è svelo il gane un'azmano, un'azmano, in un'accia, radioe più ne spingo il l'esodio e io le ponte, mi sono abiti fuori, queste sue? non, io le ponte, mi sono abiti fuori, queste sue? io devi chiedere prima è così e l'ho tanto quando lei guarda la beretta qui stanno l'azmano Srava sei skoro. Ti sei un idiota.